Attenti ai ladri! Raffica di furti nel Basso Vicentino. L'ultima vittima è il sindaco di Valliona, Maurizio Fipponi. Anch'io sono stato vittima di questa ennesima ondata di furti periodica, un po' come l'influenza, che si presenta ogni tanto qui non solo in Valliona, ma in tutto il nostro territorio. A commettere le scorrerie sarebbero delle bande che s'aggirano tra i quartieri residenziali nei paesi dell'area berica. Come tutti quelli che hanno vissuto questa esperienza sanno che non è il valore di ciò che viene sottratto, che è molto poco o quasi nulla, ma ciò che fa la differenza è il fatto che ci si trova violati nella propria casa e quindi nel proprio mondo. Violati, sì. Questa è una casa svaligiata dal bettone. I proprietari l'hanno trovata così, tutto sottosopra, i mobili svuotati per terra. Purtroppo in questi giorni c'è stata un'escalation, diciamo, di furti o quantomeno di segnalazioni di furti. E dopo il sindaco di Noventa Vicentina è stata la volta del sindaco di Vagliona e purtroppo in questa notte è successo anche ad una famiglia di Albettone, dove ci ha colpiti, diciamo, la modalità con cui è avvenuta, nel senso che hanno veramente messo sottosopra un'intera abitazione. E quindi il nostro appello è quello di non abbassare la guardia e cerchiamo anche di aiutare le forze dell'ordine. Aiutare le forze dell'ordine, innanzitutto denunciando. E proprio grazie alla prontezza con cui ha avvertito i carabinieri, il sindaco di Noventa Vicentina, che ha subito un furto in casa pochi giorni fa, ha ritrovato alcuni fucili da caccia che gli erano stati rubati. I ladri cercavano nella cassaforte chissà quali tesori, in realtà erano solamente 3 fucili da caccia che sono stati recuperati e abbandonati lungo una stradina di campagna tra Montagnana e Casale. Questo sta a significare che è importante denunciare. Più di tanto non possiamo fare se non stare molto attenti in queste ore, controllare se vediamo movimenti sospetti, segnalarli al 112. Non possiamo più, ogni volta che si avvicinano le festività natalizie, sopportare queste scorribande nel nostro territorio.